tutti, ben ritrovati per la sesta puntata della rubrica Casa 24. Allora, intanto vi volevo ricordare la possibilità di intervenire in diretta con domande, quesiti, qualsiasi questione volete chiedere sul tema della serata, perché vi ricordo che il nostro intento, diciamo, è di creare anche un dibattito con i clienti, anche con chi non è cliente, assolutamente, e quindi di creare questo dibattito in modo di non essere troppo monotoni, vogliamo essere presenti e rispondere alle vostre domande. Allora, questa sera parleremo di un tema interessante per molti. Nello specifico parleremo di aste immobiliari. La nostra agenzia già da qualche anno si occupa anche di questo servizio. Noi siamo l'agenzia Mediocasa, di cui sono il titolare, diciamo, è affiliata, associata al circuito Top Re. Top Re, diciamo, dice la parola stessa, è un circuito, un network dove ci sono diverse agenzie che collaborano tra di loro. In questo network c'è una sezione dedicata alle aste e NPL. Questa sera è qui con noi a parlare del tema delle aste Mario Di Berardino, che è il responsabile di Top 3 Aste e NPL. Buonasera. Ciao, Mario. Buonasera Giorgio, grazie e benvenuti a tutti. Benissimo. Allora Mario, iniziamo a fare una panoramica. Questa sera ti voglio dedicare un po' di domande. Iniziamo da lontano. La prima domanda che ti voglio porre è spiega a chi ci sta ascoltando qual è la differenza tra il libero mercato e il mercato parallelo. Bene, allora assolutamente una domanda interessante. Diciamo che fondamentalmente il libero mercato è quella libera contrattazione che avviene tra due soggetti privati, comunque un mercato libero dove il prezzo viene fissato da una parte o dall'altra, dove la parte acquirente è libera di scegliere magari anche il notaio e dove tutto questo avviene attraverso un mediatore che percepirà la sua corretta e giusta mediazione per l'opera svolta. Mercato, diciamo, parallelo è un mercato dove gli immobili e a volte anche i crediti, qualora questi non sono ancora stati, come dire, magari assegnati, sono in mano a banche, fondi di investimento. Parlo spesso magari anche di operazioni collegate al leasing, dove addirittura un leasing non pagato esattamente, di fatto l'immobile è tornato nelle disponibilità magari della società che ne ha curato praticamente la locazione finanziaria. E chiaramente cambiano gli scenari, non abbiamo più il privato normale che incontriamo in agenzia, magari un fondo di investimento o magari una banca, e quindi avvengono determinate transazioni dove a volte in una delle prime operazioni che ho iniziato a strutturare 20 anni fa, occupandomi di questo mondo ormai da circa 20 anni, dove i primi clienti che vennero a fare gli acquisti volevano andare dal loro notaio. Per una semplicità erano 30 transazioni, addirittura chi voleva accedere a quel tipo di mercato, il notaio era stato scelto a cura della parte venditrice. Normalmente è un pochettino una questione anomala. A fronte di questo, chiaramente è un mercato dove si riescono a spuntare prezzi decisamente buoni e ci sono veramente delle buonissime opportunità. Veramente è un mercato integrativo, quindi voglio dire, ci si può rivolgere o all'uno o all'altro. Certo, oggi con l'esplosione chiaramente di determinate situazioni è un mercato che sempre più viene guardato sia dal privato, dall'investitore, ma anche da determinate persone che si trovano in questo contesto a dover magari comprare la prima casa per il figlio oppure in situazioni di tipo diverso. Quindi è un mercato che non va più sottovalutato. È una nicchia, una volta, diciamo tanti anni fa, era un mercato molto particolare, invece è un mercato molto liquido, è un mercato anche, tra l'altro, parlo delle aste immobiliari, molto trasparente, perché veramente il rogante, il tribunale, parlo dell'aste immobiliare, per cui quale diciamo interlocutore migliore da avere sotto mano quando il tribunale che mi roga l'immobile. Quindi diciamo c'è la massima trasparenza nella transazione, però chiaramente
e un mercato per addetti ai lavori, dove un'agenzia tipo la tua, strutturata in un certo modo, può chiaramente accompagnare un cliente verso un certo tipo di acquisto. Il fai da te in questo mondo, in questo momento, su questo settore, diciamo, è veramente sconsigliato. Sconsigliato. Quindi possiamo dire, diciamo, che il mercato parallelo sta prendendo piano piano, sta guadagnando fette di mercato sul libero mercato. Assolutamente sì, era una delle, diciamo, analisi che feci in quella riunione dove eri tu, anche tu che partecipavi, dove effettivamente si parlava di questo, ed era un esempio che c'era stata appena allora una cessione di Banca Intesa per circa 18 miliardi circa di nominale, quindi parliamo di numeri veramente giganteschi. Ed era un'ipotesi che io riportavo all'attenzione, dove facevo notare che i metri quadrati che effettivamente verranno poi portati in transazione, non è che evaporano, sono esistenti, per cui vuoi o non vuoi bisogna comunque metterci mano in qualche modo. Non è che perché sono in mano a fondi di investimento, a banche, vengono presi e buttati fuori dal mercato. Comunque fanno parte, sono metri quadrati che girano come il libero mercato, per cui non sottovalutarlo è sbagliato. Considera che oltre a essere il responsabile di opere aste, tu sai bene, sono anche un agente immobiliare, per cui è un'operazione che va di travaso, quindi posso guardare il libero mercato e guardare contestualmente il mercato parallelo. Magari voglio comprare a mercato parallelo, quindi un'asta, però magari ho una soluzione allo stesso pianerottolo del libero mercato, un cliente che magari per esigenze particolari vuole vendere comunque l'immobile per fatti suoi, perché possa, non so, avere delle sue esigenze particolari a un prezzo ribassato, ecco qui che lascio stare l'NPL o l'asta e magari mi rivolgo al libero mercato e automaticamente riesco a interagire. Ecco, diciamo che sono due mercati complementari, io direi che questo è il termine esatto. Certo, certo. Difatti diciamo che il nostro servizio sta anche diciamo, noi agenti immobiliari dobbiamo adeguarci alle esigenze, alle richieste del mercato, per questo che ci siamo specializzati anche in questo settore. Allora, volevo concludere. Scusami, sì. volevo chiudere questa parentesi. Assolutamente sì, è doveroso, e la funzione di Top 3 nella sua essenza generale, sempre a fianco di tutte le agenzie, e in questo caso di Top 3 Asta NPL, è proprio quello di fornire un servizio di assistenza alle agenzie come la tua, che fortunatamente sono già strutturate, ma che gli dà un plus per quanto riguarda tutto questo tipo di attività. Voglio porti un'altra domanda. Noi che siamo in questo campo sappiamo che, diciamo, il credito, la posizione creditizia ha vari step che sono l'UTP, l'NPL e l'asta immobiliare. Ce li vuoi spiegare un po' nello specifico? Allora, assolutamente sì, in questo caso, quindi rifacendo un po' a settino indietro, spesso parliamo di immobili collegati, però di fatto più che altro dobbiamo analizzare quella che è una procedura esecutiva, dove, voglio dire, una banca, un fondo di investimento non detengono l'immobile, detengono un credito. Ok, questo normalmente è collegato a un immobile perché magari è un mutuo ipotecario, però magari a volte c'è anche agganciato magari uno scoperto di conto corrente che è stato, come dire, aperto al cliente, che magari nel frattempo era anche soggetto beneficiario del mutuo, e quindi tutta quella posizione magari viene saldata. Diciamo che nella fase UTP è un acronimo che viene usato dove le banche di fatto individuano in quella posizione quelle partite di fatto incagliate un po', nel senso la terza, quarta rata, l'inizio dello zoppicamento magari del cliente, perché magari parliamo di temi attualissimi, sto in cassa integrazione, perdo il lavoro, una partita IVA, non riesco ad essere ormai magari in regolare ammortamento, e dopo 3-4 mesi magari che non pago regolarmente il mutuo, la banca piano piano mi inizia a telefonare, a dire che è successo, qual è il problema, però mi invita poi a quelle posizioni. Chiaramente quella posizione inizialmente viene eseguita dalla filiale impatto dove è stato erogato il mutuo, ma poi via via magari finisce in un'area dedicata di una direzione, di una banca, di una direzione dove automaticamente viene, come dire, inquadrata in un certo modo, e vengono invitati via via i vari soggetti a rientrare entro un certo termine
altrimenti poi si passerà chiaramente in una fase 2, che è quella, come correttamente hai detto tu, che è un NPL, cioè la banca a quel punto, anche per le regole che ormai sono molto stringenti della BCE, è costretta a mettere a perdita quella posizione ed avviare un'azione di recupero, quindi diventa un NPL, cioè NPL sta per non performing loans, cioè dove il credito ormai non è più performante rispetto a quello che effettivamente è l'erogazione. Magari hai pagato anche 30 rate, però magari te ne mancano, che ne so, 180 per chiudere la posizione, quindi la banca automaticamente deve recuperare quel credito, perché altrimenti non potrà più erogare denaro su dei rapporti che hanno tra il raccolto e l'erogato. Queste sono regole molto particolari che la BCE ancora di più oggi sta applicando. E fin quando è una posizione che comunque viene ancora gestita da una direzione, che a quel punto non è più un'area, diciamo, dedicata, ma inizia a essere l'area legale, un credit management all'interno di una direzione, vuoi non vuoi, è sempre una persona fisica, comunque magari sono partite le prime lettere di legali. E il problema è che spesso, e io ci lavoro per questi soggetti, gli accordi che chiaramente Toppare NPL Aste ha con questi soggetti, sta proprio dove le banche, su disposizione di BCE, sono costrette a vendere questi crediti. Io ho parlato prima di quella cessione d'intesa, ma ti richiamo per esempio una delle più grandi cessioni che c'è stata, che è quella di Montepaschi, quando praticamente si era sull'orlo del fallimento e prima che venisse nazionalizzata di fatto più o meno dallo Stato, che è entrato nel capitale azionario, automaticamente le è stata chiesta di chiedere tipo 23 miliardi di nominale a un prezzo molto basso, che vuol dire che i fondi che hanno comprato questi crediti, e spesso sono fondi americani, sono degli hedge fund molto, molto anche a volte anche aggressivi come azioni di recupero, hanno pagato 100.000 euro di credito, magari hanno pagato 20.000 euro, 18, pagati sul lungo, acquistando tutto quello che a quel punto per il cliente diventa problematico poi interfacciare con non più con la persona fisica, ma chiaramente con il gestore di un fondo che magari è situato chissà dove. Mi è capitato con una tua collega che abbiamo fatto una assistenza preventiva in un'esecuzione, addirittura era un fondo lussemburghese di cui uno dei soci era forse un paradiso fiscale, cioè delle cose pazzesche. Cioè questo Le famose era, isole Cayman. non so se era Cayman, ma probabilmente sicuramente era. Tant'è che di questo, tu sei stato un ottimo lettore, ho fatto proprio un articolo qualche giorno fa, cioè la fase tal passaggio tra l'UTP e l'NPL è una fase fondamentale, specie per il cliente, cioè per il cliente utente finale o un mutuo. Mi rendo conto che la mia pratica, diciamo, è collocata come un UTP, non devo attendere che diventi un NPL, devo cercare di intervenire prima. Come? Rivolgendomi a un'agenzia strutturata, tipo la tua, avendo il coraggio di affrontare il problema. Intervenire prima vuol dire addirittura uscire prima meglio da una posizione che altrimenti diventa sicuramente complicata, perché quando parte poi quel treno è complicatissimo, e la fase 3 è quella che mi hai chiesto tu, che diventa un'esecuzione immobiliare. Quindi CTU a casa, la CTU è il consulente tecnico d'ufficio, quindi ci sarà l'udienza in tribunale fino ad arrivare alla vendita, che sicuramente è la fase più dolorosa. Ecco perché il nostro ruolo, come abbiamo voluto strutturare Toppare Aste NPL, è quello sì di prestare assistenza a chi si occupa di questo mercato, ma aiutare anche le persone che hanno questo tipo di problema, perché molte persone che magari, parlo anche dell'attualità, che diciamo situazioni che si verificheranno adesso, si possono trovare in uno stato molto particolare, in un mondo che non conoscono. Allora ti affidi all'agenzia di riferimento come la tua, e quella ti mette nelle migliori condizioni di uscire da un problema prima e meglio. Quale può essere in questa fase il ruolo dell'investitore?
Allora, in questo momento, diciamo, il ruolo dell'investitore può essere ideale perché di fronte a queste situazioni o comunque a queste partite di NPL o di aste immobiliari è importante, perché l'investitore è colui che vuole di fatto spesso acquistare, magari fare un'azione di anche messa a reddito temporanea o addirittura un'azione che, diciamo, vuole essere propedeutica per una successiva operazione di remarketing. Quindi magari compro un immobile che magari sta anche in uno stato manutentivo di utilizzo decennale, faccio anche qualche lavoro, magari la posso mettere anche tranquillamente a reddito, A quindi reddito. non da ultimo lo posso addirittura come dire, riconcedere in locazione a chi attualmente fino a poco tempo fa la teneva in locazione, dove non, è vero che non può pagare una rata di mutuo, però magari può pagare un affitto calmierato, e in una fase 2 magari la posso anche tranquillamente rivendere. Quindi diciamo all'interno delle agenzie il ruolo dell'investitore si lavora molto in banca dati, come tu ben sai, e di fronte a Certo. determinate situazioni, bravissimo, il chiamare un investitore che può risolvere sicuramente il problema ad un cliente che ha una difficoltà temporanea di finanziamento, ma addirittura può sicuramente fare un'operazione brillante di acquisto e successiva rivendita. Sicuramente, sì, e quindi qua il ruolo dell'agente è importante. Assolutamente Allora, fondamentale, perché non ci si improvvisa purtroppo in questo mercato, non ci sono spazi, diciamo, per non ce la lo zona possiamo critica. permettere più di essere improvvisati. Mario, spesso noi nel nostro campo sentiamo parlare di auction facilitation. Ci vuoi spiegare che cos'è? L'auction facilitation è fondamentalmente una di quelle azioni che mettiamo in campo con top aste, e chiaramente è di fatto l'accompagnamento e l'assistenza in un acquisto normalmente in asta immobiliare, dove fondamentalmente vanno affrontati vari temi che magari possiamo vedere successivamente e che spesso qualcuno va con il fai da te, dove diciamo il discorso di internet di fatto ha accorciato anche queste distanze. Ah sì, vedo, faccio, dico, poi magari però mi rendo conto che nella sua complessità non è soltanto partecipare a un'asta, ma vedere tanti aspetti che io fondamentalmente ho classificato precedentemente fino a 2 anni fa in 3 cardini e pilastri fondamentali. Cioè una corretta analisi tecnica dell'immobile, perché magari ci sono degli abusi che non Degli possono abusi, essere certo. chiamati. Io ti dico anche questo perché oltre a fare questo lavoro per anni ho fatto anche consulenze per il tribunale, quindi mi rendo conto che in un'analisi di una consulenza tecnica d'ufficio spesso e volentieri non vengono rilevate delle macroscopiche criticità che l'immobile ha, per cui così come avviene in un libero mercato che ci possono essere delle criticità, magari l'agente immobiliare me le segnala, il notaio me le fa notare perché poi non rogita e quant'altro. Qua di fatto ho una partita, sono io contro nessuno, con il tribunale che magari, per quanto voglia essere bravo, il CTU comunque esplicativo di fatto non mi ha spiegato questa situazione, quindi torno a un discorso già fatto: affidarmi a un'agenzia strutturata che a tutto campo riesce a darmi delle informazioni di carattere generale è fondamentale. Quindi parliamo dell'analisi tecnica, fermo restando che a monte c'è stata comunque un'analisi di mercato per far capire un indice di convenienza nell'acquistare un'asta esecutiva. Secondo pilastro è un'analisi legale. Perché? Perché dietro una CTU, dietro determinate cose, ci possono essere delle problematiche di carattere diverso. A ottobre ho partecipato a una importante discussione, lezione, è stata fatta in Confindustria a Roma, dove oggi come dire, la giurisprudenza di fronte all'istituzione di determinati, chiamiamole così, barriere, che era il fondo patrimoniale, okay, costituito ad hoc antipignoramento, oggi è superabile in fase 2. E quindi sono tutte situazioni particolari. L'istituzione di un diritto di abitazione a favore del coniuge non rilevato dalla CTU e o barra un contratto non rilevato antipignoramento magari
un 6+6 su un commerciale non rilevato, eccetera, eccetera, magari acquisto un locale in assenza di rilevare questa, come dire, vizio opponibile ai terzi, inizia a cambiare il valore delle carte in tavola. Da qui, quindi, analisi tecnica, analisi legale. La terza, che secondo me poi di fatto è la prima, è un'analisi corretta finanziaria. Da qui un altro articolo fatto giorni fa su una corretta procedura per fare un'analisi corretta finanziaria. Cioè mi devo rendere conto che gli importi li devo avere ben chiari, sapendo che non sto giocando alla roulette, ma devo avere ben chiaro qual è uno stop loss da considerare da non oltrepassare, se no perdo l'indice di convenienza, e devo sapere che comunque la mia banca deve sapere determinate regole, deve sapere se si può iscrivere, se è in grado la mia banca di iscriversi di magari secondo o terzo grado e attendere il decreto di trasferimento del tribunale che di fatto ordina le cancellazioni, oppure in assenza farmi un prestito ponte, un prefinanziamento. Sono tutte analisi che vanno fatte e che non si possono improvvisare. E queste erano le tre, diciamo, i tre pilastri cardine fino a un po' di tempo fa. Come ben sai, adesso siamo passati all'asta telematica, che di fatto ha snellito e di fatto ha azzerato anche i contatti poi nella fase proprio finale, che è quella proprio della partecipazione. Considero che noi più o meno tra le mie azioni e quelle dei colleghi 2 aste mensili le facciamo per i nostri clienti, e per cui si è arrivati a questo inserimento telematico che ha anche le sue difficoltà e che quindi comunque è diventato, quindi il quarto pilastro è un problema di carattere anche telematico informatico, dove ci sono piccole sciocchezze che non ti sto qua a raccontare nelle prime azioni, oltre i vari corsi che ho fatto per mio conto e per essere oggi nella piena tranquillità di inserire un'asta immobiliare. Quindi Mario, diciamo che dopo questa risposta che ci hai dato, possiamo dire che è il caso di sfatare questa convinzione di molti che l'acquisto al tribunale è un acquisto sicuro, non sempre, quindi bisogna fare attenzione su tutti questi aspetti che ci hai detto tu. Allora, è sicuro nel momento in cui è davanti il tribunale, per cui non avrò mai problematiche di vizi dove cioè, sì, sotto quell'aspetto sotto quell'aspetto tecnico, finanziario, devo comunque, è sicuro, però deve essere seguito da un consulente valido, perché altrimenti si rischia di non poter arrivare, perché si acquista nello stato di fatto in cui si trova, dove la CTU di fatto è la consulenza a cui io mi affido, per cui se non viene rilevato qualcosa, certo, posso attivare poi delle successive azioni di, come dire, di responsabilità, però chiaro, se ho comprato situazioni scomode, istituzione di diritto abitazione a favore del coniuge separato, non trascritto, qualche altra situazione, si innesca un problema, io chiaramente nel frattempo ho saldato, quindi è bene comunque la più tranquilla, la migliore, però se seguita correttamente. Questo mi sento di dirti assolutamente a te e chiaramente ai nostri ascoltatori. Benissimo. Stiamo parlando, abbiamo toccato il discorso dell'asta. Sappiamo che l'asta, diciamo, ha 4 fondamenti. Ce li vuoi illustrare? Sì, i 4 fondamenti sono praticamente quelli che ti ho accennato, sono questi step che chiaramente seguono tutta l'analisi, anche non da ultimo la possibilità di andare a vedere l'immobile, che è una delle prime cose, anche se io dico la verità, in assenza di quelle azioni di cui tu mi avevi parlato in precedenza, mi esimo da andarla a vedere, perché spesso è un immobile che posso vedere una sola volta, perché magari ci sta una grossa attenzione. Sicuramente vanno prima affrontati quelle questioni di carattere tecnico. Legale e finanziario. È la prima cosa su cui andare a capire. Spesso mi è capitato, sì, andiamo a vedere l'immobile, ok, cosa che magari ci capita anche nel libero mercato, torni indietro e poi devi spiegare, ma sai, la tua banca come si comporta, ti fa il prestito ponte? A domanda non si sa, la banca poi giustamente che ha già in pancia
i suoi immobili da vendere, magari con difficoltà ti vuole concedere i denari per erogare e comprare un altro immobile, magari di un'altra banca, quindi ci sarebbe un travaso. Quindi quella è una cosa fondamentale. Quello che sicuramente facilita chiaramente il ruolo della tua agenzia, chiaramente di Top Aste, ed è quello dove noi ci rivolgiamo anche molto, sono i delegati alle vendite, no? Cioè, ossia quei funzionari che spesso sono avvocati, notai o commercialisti, esattamente, che sono comunque incaricati dal GIE, dal giudice delle esecuzioni, ad espletare tutte le funzioni in sua vece. Chiaramente questo rapporto privilegiato spesso ci consente, come dire, di accelerare di molto, perché parliamoci chiaro, un discorso di asta, il tempo più o meno necessario, parliamo sempre di 40-45 giorni, e in quella fase tra la domanda, un po' di ostruzione che magari può fare l'occupante, che magari a volte è senza titolo, o il problema del custode sulla chiave, ci sono una serie di problematiche. Ti dico, una delle ultime visite che ho fatto su un immobile, forse c'erano 18 persone, 18, quindi siamo messi in fila, il tempo di entrare, se scende, sai, quindi avevamo fatto già uno schema molto veloce, avevamo già la planimetria, volevamo renderci conto dello stato manutentivo, però è stata una vendita molto veloce. Quello su cui lavoriamo molto, che ti ho accennato prima, magari esco un attimo dal seminato della tua domanda, è il discorso del precontenzioso, no? Cioè nella fase iniziale dove magari la banca ci fornisce determinate posizioni che intende alienare, chiaramente sul consenso anche poi della parte venditrice, dove è meglio un accordo fatto con il creditore, quindi con un possibile acquirente, e quello lo riusciamo a fare grazie ai buoni uffici, ai buoni accordi che in questi 20 anni di attività in questo settore siamo riusciti a fare con i fondi di investimento, che di fatto detengono la grossa quantità di crediti collegati agli immobili, e lì sicuramente magari pago qualche punto nominale in più, però poi la vendita non avviene al tribunale, ma avviene una vendita a libero mercato, dove il giorno dell'atto si presenta il venditore, l'acquirente e magari anche il creditore, che magari beneficerà di gran parte dell'importo che di fatto viene transato. Questo è sicuramente oggi la parte più importante dove si lavora, sicuramente. Poi certo, l'asta immobiliare esiste anche con clienti che magari acquistano per i loro figli a Milano, o situazioni diverse, o spesso mi capita di persone che devono riacquistare il loro stesso immobile. Capitato certo, sì, frequente. Queste cose frequentemente, con enorme soddisfazione di aver potuto aiutare qualcuno che si è trovato in una situazione del genere, e per fortuna siamo riusciti a portarla in porto. Insomma, certo, l'asta è proprio la fase, come dire, ultima della procedura, dove si spera sempre di non arrivare, ma magari di transare sicuramente prima. Allora Mario, molti clienti ci chiedono, ma se io partecipo a un'asta immobiliare mi aggiudico l'immobile, poi lo posso finanziare? È finanziabile un'asta? Allora, sicuramente è finanziabile. Quello che ti dico è sicuramente un'analisi preventiva risolve tutti i problemi. Quindi, così come può valere oggi per un libero mercato, è bene che valga per un'asta immobiliare. Considera che i tempi del saldo sono 90, 60, 120 giorni, dipende dall'avviso di vendita, quindi questo è fondamentale. Una cosa importante che di recente sta avvenendo su alcuni tribunali è una convenzione che alcune banche stanno stipulando con i tribunali, ossia, ti ho parlato forse velocemente, adesso richiamo questo argomento che magari può essere un pochettino ostico. Che cosa succede? Io quando partecipo ad un'asta immobiliare devo versare un fondo cauzione, normalmente pari al 10% del valore. È quello che diciamo è in conto acquisto. Quindi io devo poi, entro i termini che ti ho accennato prima, 90, 120 o 60 giorni, saldare. Tra questa prima fase di aggiudicazione, quindi di verbale provvisorio di aggiudicazione, e la seconda fase, devo versare degli importi che spesso sono magari anche sovradimensionati, perché il delegato alle vendite ha inserito all'interno dell'avviso di vendita un importo che può essere magari pari anche al 20% dell'importo complessivo di aggiudicazione, e spesso magari, come tu mi insegni, per una prima casa tra valore di transazione
agevolazioni varie, magari più di 4-5.000 euro a base 100 non spendo, 6.000. A volte magari l'immobile costa 100.000, mi viene chiesto 20.000, 10.000, però sono soldi che comunque devo dare alla procedura. Quindi comunque un ulteriore sborso in attesa che venga poi redatto l'emanando decreto di trasferimento e di fatto l'immobile entra nella mia disponibilità. A quel punto, come dicevo prima, magari la banca mi consegna i danari per saldare, però è un'operazione che, come ben sai, è un attimino stretta. Allora cosa sta avvenendo oggi? Determinate banche si sono convenzionate con il tribunale e quindi cosa avviene? All'atto praticamente del saldo, il funzionario della banca viene in tribunale e il giudice, nell'emanando il decreto di trasferimento, ordina immediatamente e mi rilascia immediatamente il decreto di trasferimento, che di fatto è, per chi acquista in asta, l'atto notarile. E quindi automaticamente che cosa succede? Mi trovo in quella posizione che la banca mi concede direttamente il saldo prezzo e mi trovo un attimino più in tranquillità, altrimenti il saldo prezzo sono costretto a farlo o con un prefinanziamento oppure con un prestito ponte o comunque con un'apertura di credito da parte della banca, a tassi sicuramente superiori a quelli che sono oggi i tassi di mercato. In questo momento probabilmente, salvo stiamo andando verso una recessione globale, quindi non so, sicuramente saranno tendenti allo zero, insomma, l'Euribor è prossimo. Quindi questa, diciamo, è un'ulteriore procedura che può essere fatta. Chiaro, poi dipende anche dalla intelligenza, flessibilità della banca. Io ho diverse banche con cui lavoro, qualche broker che comunque immediatamente mi riesce a dare preventivamente, cioè prima di partecipare all'asta, una predelibera a un tetto massimo in funzione della redditività e del valore dell'immobile. Ok, quindi però ricordiamo ai clienti che è importante, come hai detto tu adesso, ricevere prima una predelibera. Sarebbe l'ideale, sarebbe ideale. Qualche banca non lo fa, qualche broker con cui è strutturato con noi lo fa parte uno di quei servizi, come dire, a margine dell'attività di consulenza che viene svolta dall'agente immobiliare o da un consulente specifico. Chiaramente all'interno di Top Preaste abbiamo soltanto agenti immobiliari deputati a questo, quindi la cosa principale è rivolgersi. Certo, la predelibera ti fa stare col paracadute, sai che entro quel margine di importo tu puoi tranquillamente, una volta si diceva rispondere alzando la mano, adesso si dice cliccare con l'invio per confermare quella che è l'ultimo valore che intendi bloccare. Mario, veniamo un po' ai giorni nostri, diciamo, a questo periodo che stiamo attraversando adesso. La domanda che ti voglio fare è come possiamo considerare gli NPL, che ci hai spiegato prima, ai tempi d'oggi, ai tempi del coronavirus. Guarda, io ho già sentito durante queste, chiamiamole così, festività forzate, i due fondi di investimento con cui lavoro maggiormente, altri sono rapporti più puntuali, questi invece sono un pochettino più strutturati i rapporti, quindi stavamo rianalizzando. Loro, come altri, si trovano oggi in un momento di grave difficoltà, nel senso che non hanno l'immobile in mano, ma hanno un credito collegato a un valore futuro. Quindi capisci che devono sicuramente trovarsi in una situazione molto particolare. Quindi si stanno rianalizzando le varie posizioni, quindi mi è stato chiesto di fare questo, e mi è stato chiesto di fare questo in funzione di quelle che possono essere delle prospettive. Ora, tu sei un ottimo agente immobiliare, io penso che per i prossimi 3, 4, 5 mesi, no, perché lo so perché abbiamo fatto alcune cose insieme, che cosa succede? Come dire, ricollocare un mercato a un giusto prezzo, sai, ti trovi in una difficoltà, magari lo mantieni a quel prezzo, però di fatto non ancora si formano degli scambi che consolidano, come dire, portando a similitudine due termini della finanza, supporto e resistenza per un'azione, no? Limite massimo e limite minimo. Per cui oggi ridare comunque un valore a questi crediti è complicato. E quindi che cosa stiamo più o meno analizzando così ad occhio per quello che sto vedendo, ma anche sentendo qualche altro collega del nord, orientativamente io penso che tra il 20 e il 40% ci possano essere
degli storni nell'immediato, e quindi questo ha tutto vantaggio di varie categorie, sia della categoria, chiamiamola così, della parte più debole, magari del debitore, che magari potrebbe fare gli sforzi per raggiungere un ok per trattare con la banca o comunque con il fondo di investimento. Stesso discorso con l'investitore che magari si trova a poter, con un occhio lungo, magari in una prospettiva dove riesce ad immobilizzare il denaro, a comprare ulteriormente a sconto quelli che sono dei valori che potranno in una ciclicità classica riprendere il loro vero valore, che oggi potrebbe scontare invece questa percentuale a ribasso. Siamo giunti quasi al termine, ti voglio dedicare un altro paio di domande, Mario. Noi in Top 3 abbiamo gli Asta Point. Vuoi spiegare a chi ci sta ascoltando cosa sono gli Asta Point? Allora, sono delle agenzie immobiliari inquadrate all'interno, come hai detto tu, di Top 3, che questo è il meglio fondamentalmente che esiste oggi per acquistare o vendere casa, sia in un senso o nell'altro, dove automaticamente trovi consulenza specifica in tutte queste attività che abbiamo detto, dal remarketing nella fase 2 oppure in un'azione preventiva nella fase di acquisto. Quindi io, quando so che mi reco in un Top 3 NPL Asta Point, troverò una persona qualificata, una cabina di regia che mi onoro di poter coordinare, e tutte quelle azioni dove sicuramente l'obiettivo finale è quello di soddisfare il cliente, non per forza si deve comprare quell'immobile. Sicuramente si fa consulenza, si fa fatta in un certo modo e professionalmente. Del resto, insomma, i risultati sono felice di aver raggiunto, ci danno ragione in funzione di quello che ti ho accennato prima, quando fondi di investimento, il terzo fondo di investimento in Italia per gestione del credito si rivolge a noi, sicuramente mi fa stare contento, e questo può avvenire soltanto con la forza che sul territorio agenzie strutturate come la tua riescono fondamentalmente a erogare ai clienti. Quindi consigliamo il primo step ai clienti, qualora volessero partecipare, avere consigli, informazioni su un'asta, di recarsi a Assolutamente sì, e quello su cui stiamo ragionando addirittura in un vecchio approccio, perché chiaramente le agenzie che sono con noi, che chiaramente aderiscono a questo tipo di funzione, proprio quello di avere in vetrina una doppia vetrina, libero mercato NPL, e posso tranquillamente decidere, oddio, ma non mi piace il pavimento, magari è messa fuori zona, però la pago il 40% in meno del nominale. No, voglio comprare quella casa, sto vicino a casa della nonna, della zia, mio fratello sta lì, e il mio quartiere da bambino, no question. Magari però mi adeguo a quello che è l'incrocio classico tra la domanda e l'offerta, no? Assolutamente, quindi offrire questo doppio servizio. Assolutamente, guarda, parlavo con dei colleghi milanesi perché stiamo strutturando un'apertura prossima nel territorio lombardo, nel senso abbiamo lasciato a metà, in corso d'opera, prima di questa situazione qui, molti fissati nell'acquistare magari un NPL, quindi un'asta immobiliare nel centro di Milano, dove magari ci si fiondano 20 persone, quindi il prezzo, vuoi o non vuoi, va fuori l'area di marketing conveniente. Magari compro una casa nella prima cintura milanese e monetizzo quell'importo che magari mi permette di guadagnare in termini percentuali il 25% con 6 mesi. Io magari guarderei in un'ottica di prospettiva magari una redditività, che sono poi tutte quelle funzioni che sono, per cui prestiamo assistenza, l'investitore, il delegato alle vendite a cui facciamo molta assistenza, o magari il curatore fallimentare o addirittura il debitore. Quindi a seconda delle prospettive da cui vedo, mi rendo conto. Quindi lo faccio per un investitore, guadagna il 25% in breve tempo, ho soddisfatto la sua attività. Lo guardo sotto il profilo del delegato alle vendite, prima vendo, quindi facciamo un'attività di marketing molto marcata per queste posizioni particolari, quindi di delegati e curatori. Vendo prima, il tribunale mi affiderà prima un altro incarico, sono stato bravo. Il fondo di investimento magari è stato bravo ed è contento perché ha nelle sue tabelle la sua redditività, magari lo faccio anche per il debitore, quindi per
la persona che ha problema, gli risolvo prima il problema. Queste sono fondamentalmente le funzioni che oggi Top3 Aste intende fare. Accenno un attimino che abbiamo da poco fatto un ottimo restyling al sito top3aste.it, all'interno del quale abbiamo una serie di aste, ma anche alcuni articoli particolari che, voglio dire, vanno a sviscerare alcuni dei temi che oggi abbiamo trattato qui in questa ottima discussione. Quindi finite la nostra diretta ad ascoltarci e poi tutti sul sito, mi raccomando. Assolutamente. So che la curiosità è tanta, quindi... O anche nella tua agenzia per chiedere consigli, non appena le disposizioni e il Premier ci permetterà di riaprire la porta di casa per andare nelle nostre attività e nei nostri uffici. Assolutamente. Dai, siamo fiduciosi, Mario. Assolutamente. Allora, io ho terminato le domande, siamo giunti al termine. Vogliamo fare, non lo so, per chi ci sta ascoltando, qualche considerazione? Ma guarda, in questo, per chiudere, sicuramente per quelle persone che magari si trovano in una oggettiva difficoltà, ripeto quello che ho detto prima, iniziare dalla tua agenzia, quindi o comunque l'agenzia di riferimento, transitare lì per affrontare e magari anche avere un quadro complessivo. Sicuramente può essere utile e quindi avere quelle che sono delle indicazioni magari anche per capire quali sono gli scenari futuri. Quello sicuramente nel quale si discuteva, infatti stavo preparando un articolo e che io mi auguro sia una sorta di New Deal, cioè un accordo complessivo, una moratoria che possa portare a rideterminare determinate considerazioni, quindi tra fondi di investimento, banche, e dove si possa ritornare veramente a rifinanziare il mercato, perché vuoi o non vuoi, a breve ulteriori insoluti, quindi ulteriori problematiche andranno a gravare sulle banche, quindi indirettamente su di noi, perché quando le banche avranno di nuovo degli NPL e barra NPE, cioè quindi complessivi, e le banche di fatto non potranno erogare più denaro, quindi se non le tolgono di nuovo e quindi altra massa, altri metri quadrati che gireranno, saranno ulteriori problematiche. Devono alleggerirsi. Assolutamente. E allora sarebbe veramente, forse si è davanti a una scelta epocale, se non quella complessiva per gli istituti di credito nel rianalizzare in quella rideterminazione iniziale di quegli acronimi, gli UTP, gli NPL e magari le stesse aste immobiliari. Quindi potrebbe essere veramente un momento molto molto particolare per far capire che questo può essere un momento, come si diceva, se non ora, quando? Può essere veramente una scelta veramente importante, magari a rifinanziare direttamente le stesse persone che avevano magari sottoscritto il loro mutuo in corretta buona fede, ma perché magari cassa integrazione, perdita del lavoro, perdita del coniuge e chi più ne ha più ne metta, si sono trovati in quella condizione di non poter più magari oggettivamente pagare. Cioè, faccio un esempio, ci sono posizioni che io ho visto dove magari qualcuno ha pagato 80 rate, 90 rate su 240, ti fa capire che se non ti voglio pagare non ti pago la quarta rata, ma se io ho pagato 100 rate, sì. qual è il motivo? Vuol dire che non ce l'ho. E allora se non ce l'ho, voglio dire, governo o Stato, ma a questo punto l'Unione Europea è quello su cui si sta dibattendo, a prescindere da MES o non MES o quant'altro, Corona Bond, ed è quello effettivamente nel quale si deve arrivare, una moratoria complessiva e magari riallungare i tempi, perché di fatto è come se siamo in una crisi, come se c'è stata la crisi del 29, no? Riportavo questo termine New Deal che di fatto è stato a suo tempo mutuato da Roosevelt, cioè soltanto con un nuovo accordo, soltanto con una situazione del genere si può riarrivare a rideterminare quella che è una corretta finanza accompagnata da uno sviluppo sostenibile. Diversamente si arriverà, non so se ti è capitato riportandolo sull'industria, magari la Germania in questo momento ci sta facendo gli sgambetti, però poi magari se l'Italia non produce determinati pezzi che fanno arrivare in Germania la componentistica, non possono produrre auto. Allora, che dobbiamo fare? Pochi aiuti e succedono determinate cose. Allora, quindi le banche probabilmente devono riarrivare a capire determinate cose, però chiaramente lo Stato deve sicuramente non far pesare su di loro tutta questa e gravare questa problematica, perché altrimenti veramente non si può coniugare
esigenze degli azionisti, comunque dell'erogato e delle banche. Non so se hai sentito nelle ultime cose che comunque le banche, anche per rafforzarle patrimonialmente, è stato impedito di erogare i dividendi agli azionisti proprio per accantonarli in funzione di quella che non si sa quale può essere la prospettiva media futura, quindi sono degli accantonamenti che vengono fatti. Mario, a chiusura di puntata girerò queste tue considerazioni finali sulla pagina Facebook del presidente Conte. Speriamo che ci riesca ad ascoltare. Speriamo anche della task force guidata dal dottor Colau, che sicuramente è persona più che autorevole, ma speriamo che partoriscano da questo cilindro qualcosa che possa essere sicuramente di aiuto, di impatto immediato sia alle famiglie, alle imprese, anche le più piccole, perché sono quelle che di fatto possono rimettere in moto il mercato. Spendo un'ultima parola su quello che stava accadendo, che secondo me era molto importante, penso che nella tua agenzia saranno quantificati, che erano praticamente i crediti d'imposta collegati praticamente all'eco bonus e sisma bonus. Di fatto avevano rimesso in moto un mercato particolare, e tu mi insegni che, così come c'è stato sicuramente nel dopoguerra, la ricostruzione, l'edilizia in generale, è quel settore che vuoi o non vuoi riesce a muovere complessivamente più attività. Quindi lavoro il fabbrico è assolutamente è talmente virtuoso il processo che riesco a fare di tutto di più, magari anche stringendo quelli che sono i tempi di ammortamento di un credito, perché magari oggi sono a 10 anni, parlo del bonus classico, dove fondamentalmente magari in 10 anni ho cambiato 2 volte casa, perché nel frattempo da un figlio mi sono nati 2 gemelli e ce n'ho 3, non ho fatto in tempo magari a prendere i crediti del primo, che mi trovo addirittura a cambiare casa, quindi ecco, un attimino andrebbe ripensato in maniera organica tutta la situazione. Solo se avverrà questo con il consenso, quindi ci deve essere, come dire, una task force però allargata anche a imprenditori nei vari settori che possano nella complessità portare valore aggiunto a quelle che sono le caratteristiche del problema, cioè l'unicità dell'intervento deve essere trasversale a tutti i settori. Mario, sei stato performante e impeccabile come sempre. Grazie di cuore, ci sentiamo presto, un saluto caro a tutte le persone che ci hanno ascoltato e alla prossima diretta, che spero mi onorerò di averti come ospite. Senz'altro. Allora siamo giunti alla chiusura di questa puntata. C'è un commento prima che chiudiamo. Allora, è un complimento, mi aspettavo più una domanda, ma diciamo apprezziamo anche questo. Ci scrive Claudio D'Aurello: quando si combinano assieme professionalità, conoscenza della simpatia. Complimenti Giorgio e Mario. Grande Claudio. Claudio è il guru di Topperelli, il CEO di Topperelli, lui che ha avventato veramente una parola, fammela spendere sulla parte finale, è veramente diciamo che è un visionario, cioè colui che forse 10 anni fa ha pensato di costruire attorno a un progetto tutte le agenzie e di renderle veramente performanti in quello che può essere veramente la chiave di successo di oggi. Forse oggi più che mai questo evento ha di fatto ancora più messo in evidenza che c'è necessità di aggregazione e non c'è più possibilità di approssimazione. Questa è la realtà. Cioè, oggi se vuoi vendere un immobile ti devi rivolgere a un'agenzia strutturata come la tua, che nel frattempo lavora in un certo modo ma lavora insieme ad altre agenzie, e quindi questo crea un processo virtuoso, e Topperelli è riuscito, come dire, a incarnare questa idea, mettendo servizi, mettendo strumenti informatici e probabilmente facendo quello che teoricamente tanti altri soggetti, e parlo chiaramente di istituzionali in questo campo, probabilmente dovevano fare. Veramente ha messo il meglio di tutto, dal meglio del franchising, pur non essendolo, la tecnologia, l'interscambio degli immobili
addirittura la comunicazione, che penso sia veramente qualcosa che viene fatta quotidianamente e senza il suo apporto costante, senza la sua azione e dedizione non potevano esserci. Veramente un applauso silenzioso a una persona che forse è sempre dietro le Instancabile lavoratore. Assolutamente sì. Un saluto e lo ringrazio di questo suggerimento. Saluto anche io Claudio, un grande abbraccio. Saluto te Mario, ti ringrazio, ringrazio di nuovo per la tua efficienza, per essere stato con noi, per aver risposto a tutte queste domande importanti. Ricordiamo a chi si è collegato soltanto adesso che questa sera abbiamo parlato di aste immobiliari, quindi la puntata resta salvata sulla nostra pagina Facebook, qualora la vogliate risentire potete ripartire da zero, stoppare, ripartire quando volete. Quindi siamo qui, se volete farci domande specifiche potete scriverci in privato sia a me che a Mario, noi siamo disponibili. Buona serata a tutti, ciao Mario. Ciao ciao.